Musica Red, ciao, ti posso fare un gioco di magia? Guarda, c'è un mentalista, abbiamo un mentalista Veloce, vedo, dimmi solo sto, quando vuoi tu, quando vuoi Sto, guardala, guardala, ha fatto Mettila dove vuoi tu, Red, dove vuoi tu Bravissimo Bravissimo, tu vuoi tu Ok, te la ricordi, vedi la tutta l'altra Red, sei un'altra Sempre rifiuto Tu sei così